117 giorni, oggi un uomo che sta a 70 metri d'altezza in condizioni di pericolo estremo in cima a questa gru. Sta ancora lì, abbiamo testimoniato anche ieri fra l'altro era il giorno del suo compleanno, lui dice di stare lì per un problema lavorativo, una concessione mancata, nessuno lo ascolta, dice le istituzioni non mi ascoltano, io protesto, salgo sulla gru e effettivamente su questa gru, lo stiamo vedendo in diretta, ci sta davvero da tanto tempo. Dopodiché ieri abbiamo specificato più volte che non è che tutti quelli che manifestano contro la burocrazia possono salire sopra le gru, insomma ci sono degli strumenti per potersi difendere, ma siamo andati a capire, intanto ci sta salutando, ciao Marcello, ci sta salutando, ma siamo andati a capire veramente che cosa è accaduto e quali sono le risposte anche del sindaco e soprattutto le risposte delle istituzioni che probabilmente nel corso di questi giorni, avendo sul proprio suolo, sul proprio territorio un uomo sopra una gru, si saranno informate e avranno cercato, me lo auguro, di trovare delle soluzioni, a meno che la soluzione non ci sia. Allora, vediamo un attimo che cosa ha testimoniato il nostro Maurizio Ligordari. Maurizio, dove sei? Giù. Bene, allora, buongiorno Eleonora, noi siamo proprio sotto la gru. Vediamo che intervista hai fatto ieri. Vabbè, noi intanto ieri abbiamo ascoltato Marcello. Sento male. Cosa? Noi ieri abbiamo realizzato un'intervista proprio con Marcello, poi vi spiegheremo anche che cosa invece ci hanno detto dalla parte dell'amministrazione che abbiamo ascoltato. Allora, sentiamo l'intervista di Marcello, grazie. Di fatto gli è stata pignorata la casa e si è trovato appunto a portare avanti una serie di iniziative di protesta. Questo è un breve video soltanto per mostrarvi la situazione. Su un caso così grave dal punto di vista dei diritti umani, insomma, non si sono mosse le istituzioni. Allora, ritorniamo su quell'immagine, l'immagine di quest'uomo da 117 sopra la gru, eccolo là, come si è arrampicato tutti i giorni, poi arrivano amici, parenti che gli portano da mangiare, pensate una vita in 117 giorni lì, ora fra poco, pochissimo, noi capiremo, sapremo che cosa Marcello ha dichiarato ieri alle nostre telecamere, anche perché parlare con lui in questo momento è un po' impossibile. Allora, fra poco l'intervista che il nostro Maurizio Ligordari in collegamento ha fatto ieri pomeriggio a quest'uomo. Quest'uomo dice di essere disperato e sta vivendo da 117 giorni in una condizione impossibile. Vi aspetto dopo la pubblicità. Mandiamo la pubblicità. Grazie alla regia. L'amore conta, conosci un altro modo per fregare la morte. C'è Ivan. Fra pochissimo Ivan Cottini qui nel nostro studio, il suo appello disperato, dice io vivo con 280 euro di pensione e solamente grazie alla mia famiglia riesco a mantenermi. Fra poco potremo parlare insieme a lui che sta arrivando, si sta microfonando dall'altra parte dello studio. Intanto ritorniamo su quell'uomo sulla gru in collegamento insieme al nostro Maurizio Ligordari, lo state vedendo, Marcello lì da 117 giorni. Ieri pomeriggio ci abbiamo parlato, sentite.
Avevo un'azienda sana, bella, produttiva. Sapete che ho vissuto degli eventi catastrofici eccezionali, però mi sono sempre ritirato su. Mi sono tirato su dopo l'incendio, mi sono tirato su dopo la prima mareggiata, poi è arrivata la seconda mareggiata ed è sbucata fuori questa famigerata direttiva BOE. Però in realtà, strada facendo, abbiamo capito e scoperto tutti quanti che l'amministrazione locale aveva tranquillamente lo strumento per bypassare, superare la BOE, perché io ero vittima appunto di una calamità naturale. E questo strumento cosa gli permetteva di fare? Semplicemente una cosa, di darmi un prolungamento della concessione, o addirittura una concessione ex novo, cioè con lo stesso titolo, certo, un contratto che mi permettesse di andare a tornare nella mia banca col mio business plan e ottenere i finanziamenti che ho sempre ottenuto nella storia della mia vita. Non si dovrebbe salire su una gru per dire tutto questo. Ma allora che strumenti abbiamo noi cittadini per poterci difendere? È stato aperto un procedimento giudiziario nei confronti del comune, ma chissà se io lo vedrò la fine di quel processo. Quali sono le ragioni che potrebbero spingerla a interrompere questa lunghissima protesta su questa gru? L'unica cosa che potrebbe farmi desistere da continuare questa manifestazione così estrema è serietà e concretezza. Si chiama così, serietà e concretezza, nero su bianco, fatti concreti, non più chiacchiere. Ecco, Marcello chiede fatti concreti, non chiacchiere. La situazione in cui lui è anche molto tecnica, diciamo, ce l'ha spiegata, ma lui chiede il prolungamento della concessione, oppure se non si può prolungare quella concessione fatene una ex novo. Questo ha detto. Allora, Maurizio, tu ieri sei andato ad ascoltare un po' le istituzioni lì, no? Il sindaco, poi immagino le istituzioni, sai che cosa ha dichiarato il prefetto, aiutaci a capirci un po' di più. Allora, in realtà nelle parole di Marcello ci sono già alcune delle risposte che sono arrivate dalle istituzioni coinvolte in questa vicenda, in primis naturalmente il sindaco di Piazza. Marcello dice: io volevo un prolungamento della concessione, una nuova concessione per poter continuare la mia attività regolarmente, quindi poter avere accesso al credito, che poi è un po' il punto chiave di questa vicenda. Dall'altra parte l'amministrazione, che per inciso noi abbiamo naturalmente invitato anche a intervenire e alla quale ribadiamo la disponibilità ovviamente a aprire i microfoni se riterrà opportuno intervenire, ci dice però che in realtà l'intervento è già stato fatto ed è stato fatto nelle sedi che l'amministrazione ritiene competenti. Se lo venisse a dire in diretta l'amministrazione, perché dirlo a te? Dice, li abbiamo invitati, venissero in diretta a fare le loro dichiarazioni. Ci fanno sapere attraverso l'ufficio stampa che la loro scelta di non intervenire in diretta è legata al fatto che di questo argomento si sta trattando in due luoghi che sono, a loro giudizio, più adatti, più consoni a affrontare appunto questo tema, e sono la prefettura, dove è stato aperto un tavolo tecnico, l'abbiamo accennato anche nel corso della puntata di ieri, il prefetto e il sindaco si sono incontrati, hanno appunto avviato un tavolo proprio per discutere di questa situazione, e l'altro tema è quello di un procedimento penale in corso, un procedimento che c'è in questo momento che riguarda questa vicenda, e secondo l'amministrazione comunale la questione va affrontata in questi due luoghi. Va bene tutto, lo sappiamo che ci sono i luoghi giusti e adatti per fare queste cose, ma la condizione di emergenza per la quale un uomo sta su una gru da 117 giorni in una condizione di grande pericolo, probabilmente magari una parolina, non lo so, un incontro, qualcosa che sia anche umano e non solo burocratico, magari ci vorrebbe. Cioè, noi l'abbiamo intervistato Marcello, non mi sembra aggressivo, mi sembra semplicemente uno che chiede aiuto, che sta chiedendo concretezza. Allora è la lontananza del cittadino dalla burocrazia, ovvero la lontananza del cittadino dalle istituzioni. Mirella. Certo, è proprio questo il punto. Marcello è un piccolo imprenditore che per una serie di disavventure, non che dipendono da lui, ma perché siccome era un imprenditore appunto delle spiagge, ha avuto anche delle varie disavventure dovute al mare, alle tempeste e così via, alla situazione che si è avvenuta
a creare tante volte, adesso dategli un aiuto, testimoniate per esempio che la concessione può essere rinnovata. Lui adesso non può, Marcello, rimettere in discussione la normativa europea della Bolkestein, che è quella, come dire, fa un suo percorso e va all'atere, ma che le istituzioni e le istituzioni cittadine e le banche non gli diano una mano a un piccolo imprenditore volenteroso di continuare il suo lavoro mi sembra una cosa indegna. C'è anche un problema però, nel senso che la Bolkestein è una legge che viene rimandata di anno in anno, per cui chi ha avuto una concessione come Marcello, cui va assolutamente tutta la mia comprensione, si ritrova a non essere sicuro di avere quella concessione. Poi c'è anche un particolare che lì non vorrei vedere solo gli amministratori della città, vorrei vedere anche i signori delle banche che gli hanno rifiutato un prestito e che hanno comunque portato avanti un pignoramento perché non si è trovato nelle condizioni di pagare un mutuo. Sì, però le banche fanno ho capito, sempre però così, cioè, allora io mi auguro mi risulta che da anni che le banche appunto, non però magari le diano banche che stanno in piedi con i nostri soldi, quando tu becchi un cittadino che ha un problema così grave, magari non lo abbandoni e non segui un protocollo di dire non ce la fai, io ti butto sulla strada, non me ne frega niente di te e dei tuoi dipendenti, perché le banche ragionano così, sempre. E se non ascoltano, tu hai ragione a dire non tutti possiamo fare come Marcello, però è anche vero, Eleonora, che se danno ragione a Marcello in questo caso ci sono migliaia e migliaia di cittadini italiani che dicono forse ho sbagliato a ingoiare, a stare zitto, a ritrovarmi su una strada e a dare la colpa a me stesso se le banche mi sono venute contro. Sentiamo gli altri ospiti. Facciamo un appello a chi può riprendere questo dialogo, a chi deve riprenderlo con Marcello se mai stato preso, perché 100 giorni sopra una gru, allora la persona si vede anche, c'è la dignità del lavoro, ragazzi, qui non è che possiamo prenderci in giro le persone, è chiaro che questo è un gesto super estremo, però dobbiamo anche, come è stato ben detto, cercare di andare incontro. Si parla, la parola l'hai detta tu, Eleonora, umanità. Parliamo tanto di umanità e poi lasciamo le persone in questo stato. Incominciamo con un po' di umanità e di dignità, anche di dignità di quelle istituzioni locali che si mettano, che trovino la via per aiutare questa persona. Insomma, voglio dire, diventiamo ridicoli veramente. Ma cos'è, Marcello? Io vedo, questo c'ha un telefonino, che cos'ha? Maurizio, che cos'ha tra le mani, Marcello? Cos'è, un telefono? Sta chattando? Telefono, Eleonora, ha un telefono, ha un computer con cui si tiene in collegamento con il mondo sostanzialmente, ha un caricabatterie solare, ha spiegato qualche giorno fa, un caricabatterie con un pannello solare, un piccolo pannello solare che si è portato dietro per tenere in carica sia il telefono che il computer e per mettersi in contatto con tutte le persone. Qui sotto ce ne sono tante che vengono ogni giorno a dargli una mano, a dargli supporto. È successo anche ieri pomeriggio quando siamo andati a intervistarlo. Gli portano del cibo, gli danno conforto in questa sua battaglia. Lo ribadiamo naturalmente, però è giusto sottolineare ci sono due luoghi in cui si sta affrontando questa questione, da una parte la prefettura e dall'altra c'è il tribunale perché c'è questo procedimento in corso, nel contempo c'è però la partecipazione e il supporto di tante persone che dobbiamo riportare e allo stesso modo c'è questo imprenditore che sostiene la sua posizione. Sono ovviamente questioni sulle quali su quel che è accaduto noi non possiamo naturalmente esprimerci più di tanto, però è un dato oggettivo che questa persona sta da 117 giorni qui su e naturalmente su questo argomento bisognerebbe fare delle valutazioni più ampie. Scusami un attimo perché voglio capire, ma lì sotto gli portano da mangiare, immagini 3 pasti, no? La colazione, pranzo e cena. Io lo chiedo chi gliela porta, come la fanno salire, anche perché scusate, ma lì comunque quella è una piattaforma, è pericoloso non solo salirci, ma è anche pericoloso arrivarci, no? Dal porto fino a sopra la piattaforma, cioè come, se me la inquadri un attimo con la regia, grazie. Sì, la facciamo vedere la piattaforma. Se mi aiuti così cerchiamo di capire anche qual è, come dire, il percorso dei familiari, degli amici che tutti i giorni, da 117 giorni, gli portano da mangiare. Guarda, qui Eleonora c'è un dato legato al fatto che ovviamente in quest'area non si può entrare perché è un'area interdetta, è un'area di pertinenza dell'autorità portuale, quindi si può arrivare fino a questo cancello che sta qui accanto a noi,
E da qui materialmente, con il supporto insomma di chi sta nella zona a fare appunto il controllo e il monitoraggio di quello che accade, viene fatto arrivare a Marcello uno zaino. Marcello si sporge da quel molo che si vede lì, proprio accanto al molo, il punto in cui la piattaforma si avvicina, è l'unico momento in cui di fatto scende fino al livello a terra, è proprio il momento in cui viene a raccogliere quello che gli viene portato, viene a recuperare questo zaino. Come fa a scendere se la gru non è in azione? Lui scende... No, scende da queste scale, da queste scalette interne che ci sono. L'immagine di lui che sale e scende da questa gru è veramente, come dire, fa davvero paura anche soltanto a guardarlo, perché comunque questa è una gru che, come abbiamo già spiegato, non è in sicurezza in questo momento. C'è tutto un piano e tutto un progetto che prevede la sua riqualificazione e il suo recupero, ma allo stato attuale non è certamente in sicurezza, è tutta in ferro, quindi ovviamente ci sono tantissime parti che sono ammalorate, tantissime parti arrugginite, non è esattamente un luogo sicuro, anzi non è per nulla un luogo sicuro in cui passare. Questa è una delle ragioni per le quali non c'è stato un intervento per spingere Marcello a scendere giù, proprio perché non sarebbe sicuro neppure un eventuale intervento di sicurezza, si correrebbero molti più rischi a cercare di intervenire in questa direzione. Però lui perché o fra qualche giorno lo fanno scendere. Credo di sì, perché a questo punto non è che no, sono 5 mesi, sono tanti giorni. Secondo, qualche soluzione in qualche maniera ci sarà, perché, è molto... sì, è vero, c'è la magistratura, ma non è che la magistratura lo possa far aspettare 3-4 anni, dove in questi 3-4 anni sta sempre sopra la Hai ragione, l'aspetto complessivo che è molto triste, che per un paese debba esistere un atto estremo come questo per attirare l'attenzione, ma soprattutto fa pensare a me la figura di questa persona che, ricordiamolo, già in precedenza ha utilizzato degli strumenti estremi per segnalare e quindi conosce quella che è la potenza mediatica dell'attirare l'attenzione su un tema reale come il suo. A me fa pensare a tutti coloro che non sono su quella gru, a tutti coloro che stanno affogando all'interno di un patto sociale che collega quello che sono le modernità e le differenze, le difficoltà della comunità, non solo italiana ma anche internazionale, nelle liberalizzazioni, nelle concessioni, e quella che è la struttura sociale di accoglienza e di sostegno. È in questa chiave che bisogna parlare del tema prima citato delle banche e delle istituzioni, cioè costruire un percorso comune non glieli danno, ma che non riguarda, a tanti imprenditori, certo, ma che non riguarda lui. In questo momento lui è il simbolo di qualcosa che noi non vediamo e che è malessere sociale, è dolore. Però le banche poi, adesso chiudo perché tanto poi continueremo a rimanere collegati, anche perché volevano parlare gli amici. Dico, le banche, anche per chi non è riuscito, no? E ci sono stati tanti i provvedimenti anche nell'ex governo, saldo e stralcio, eccetera, eccetera, cioè, per chi non è riuscito comunque a pagare le tasse, o perché imprenditori della pubblica amministrazione che non venivano pagati, o perché imprenditori che non riuscivano a pagare perché in crisi i propri dipendenti, e per cui o pagavano i dipendenti o pagavano le tasse. Ecco. Però ci sono sicuramente tanti imprenditori di difficoltà, ma gli istituti di credito non è che se un imprenditore non riesce a pagare le tasse va in fallimento, non è che lo finanziano perché non riesce a pagare le tasse. Cioè non ci funzionava. Lui è incappato in una vera e propria sfortuna di una legge europea che non è stata applicata ed è stata posticipata, per cui si è visto la sua possibilità di rinnovo della concessione messa in forse. In più ha avuto anche la sfortuna di essere vittima di un disastro naturale come una forte mareggiata che gli ha cosa che può capitare. Che può succedere, ma a questo punto se ti piove in casa devi morire. Allora, grazie ai nostri ospiti, grazie di essere stato con noi, Donaldo Bonaiuto, grazie a Riccardo Bocca, Monica Liofredi rimane, Mirella Serri, grazie, invece Roberto Alessi rimane.